Si può pregare cantando, lavorando, camminando. Molte sono le espressioni umane che ci avvicinano a Dio. Alcune fanno parte della tradizione popolare e sono tanto consolidate da essere tramandate da generazione a generazione. È il caso della processione di Fontanamore. Gli abitanti del paesino della Valle dell'Ise si avviano al calar della sera lungo i sentieri della montagna per raggiungere il santuario di Europa. Un lungo, estenuante pellegrinaggio che nel segno della fede si ripete ogni 5 anni dal 600. Nelle 2 vallate che si toccano geograficamente si ripete l'incontro della gente, unita dallo stesso impegno di fede. Finita la lunga notte, è l'imponente edificio del santuario che faticosamente accoglie uomini, donne, famiglie intere nella mistica atmosfera che aleggia attorno alla casa di Maria. Ed il popolo dei fedeli non è solo di Fontanamore, ma qui, nella maestosità della montagna, si sono dati appuntamento le genti affratellate e figlie di un unico Dio, che accoglierà l'intercessione della Madonna Nera, Regina Montisorope. I canti si alternano a lunghi silenzi. Le stelle della notte hanno ceduto il posto ad una giornata radiosa. La lunga processione ha segnato i volti dei fedeli, ma nessuno si è fermato. Le donne hanno il capo coperto dal velo di pizzo bianco appartenuto alla propria nonna, esempio di un rispettoso ossequio ormai dimenticato. Anche gli uomini, in osservanza alla tradizione, portano al collo un candido fazzoletto.
Lo scampanio a festa della Basilica Vecchia prelude la conclusione di una cerimonia che resterà viva nel ricordo di chi l'ha intensamente vissuta e sofferta. Un'esperienza unica che ha accomunato in un caldo abbraccio di fraternità i vescovi, i sacerdoti, le suore, i volontari del soccorso alpino, i vigili del fuoco, la forestale, i carabinieri, gli alpini ai pellegrini. Con le immagini delle donne che si inginocchiano a baciare la soglia della basilica, lasciamo questo angolo di una terra dove il tempo si è fermato ad un'antica devozione per la Madre Celeste. Madonna, Madonna nera, è dolce essere tuo figlio.